13, guarda Gashan che c'è di fianco, fatti vedere Gabriel, vieni, vieni, cringi, cringi, bravo dai Emi, aiutalo, aiutalo adesso, dai Gashan ancora, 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 13, bravissimo, calmo giù, calmo giù, non passaggi che non servono a niente, ancora, ancora Jacopo, ancora Jacopo, fatti sentire, bravissimi, bravo, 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 dai un metro dal pallone, spaccati, bambini, spaccati, bambini, bravissimo, vai su, Ale, vai su, te, Ale, vai su. Subito, subito giù, che la pezzi, giocano adesso. Bene, giù, bene, giù. Bravo, Giaccian. Vai, Jacopo, bravo, c'è così. Bravo, Jacopo, va bene. Stai lì, Jacopo. Stringi te, giù. Stringi, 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 stringi verso il centro. Stringi. Gabriel, non andare di là, Gabriel, non andare di là. C'è già il Mir. Stringi te. Sì. La terza della palla. Va bene. Giù, guarda sempre dietro. Niccolò, non c'è avvi niente lì. Lungo. Niccolò, lungo. Non scendere Giaccian anche te. Bravo, Jacopo. Ancora Giaccian, ancora. Bravo. Deciso, giù, deciso, giù. Bravo, Jacopo. Vai, Ale. Bravi, bravi, bravo, Jacopo. Torna al centro, Jacopo. Jacopo, torna sempre al centro. Guarda sempre lui, eh. Ok? Dai, così va bene. Farsi vedere. Farsi vedere. Tielo lì, tielo lì, tielo lì. Senza fallo, tielo lì. Tielo lì. Guarda in mezzo. Vai, Jacopo. Tanto, tanto, tanto. Tanto. Tanto, tanto, tanto. Guarda la palla. Il Mir, devi farti vedere. Sei a sinistra, Il Mir. Dai, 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 dai. Dai, dai, dai. Scusa. Scusa. Mi fai un piacere. Mi giri te la videocamera. Vado a prendere un ombrello. Bravo. O sei qualcuno. Va bene, va bene. Dì, vieni. Aspettalo, Jacopo. Segui te, segui te la partita. Segui te. Vado a prendere un ombrello. Segui lì, qua. Ah, ok. Sì, sì, sì. Bravo. Posto, posto, posto. Franci guarda la palla. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Vai, vai. Va bene, va bene, Gabri. Va bene, va bene. Gabri, va benissimo. C'hai provato, va bene. Lascia, dai dietro. Così. Ancora. Dai, stringi, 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 stringi. Bravo. Bravo giù. Subito in mezzo. Bravo, Gabri. Sì, dai. Bravo. Uno che ci deve andare in mezzo. Vi state marcando, Ale. Non buttarti dal pallone. Ehmir, stai marcando Ale. Amico, amico, amico. Amico, amico. Amico, amico. Amico. Amico, amico. Amico, amico. Amico. Va bene, va bene. Va bene, va bene, dai. Dai, dai. Bravo, Franci. Avete, dai, a posto. Sì, tu. Dai, dai, dai. E quello è fine giù? Non fa in passione al pallone. Se non è oppure a salire, non fa più che... non vi dovete marcare voi due dovete guardare l'uomo si guarda là guarda là al centro dai capri dai capri uno uno guarda dietro Ale ce l'hai sempre a sinistra bella l'idea prego hai preso si si ho preso tutto più o meno fermo lì Mir guarda guarda al centro c'è già Jacopo lì dai Mir dai Mir non guardarli vai Ale vai Gabri calmo Jacopo bravo non guardiamo torniamo bravo Gio buona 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 Gio Gio chiama Gio dai uno qua uno pesce dai Tommy che è tua quella roba lì bravo Mir ancora ancora Mir bravo Ale bravi bravi stai lì Ale stai lì Tessan attaccato quello lì attaccato a lui no sì ancora un secondo ancora un secondo ah sì grazie vai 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 aspetalo aspettalo bravo bravo Jacopo vai Mir attaccalo bravo Jacopo Jacopo aspettalo sempre aspettalo fagli fare la giocata quello lì non ti salta aspettalo Jacopo aspettalo non andare non andare non andare dade tua edo edo togli spazio se stai lì guarda palla Franci largo subito apri dai passi dietro che arriva lì ora gioca gioca con Gio gioca con Gio dai Francesco a volare dai Ale salve mi forza il buco Ale Raffa dai Ale Raffa l'arri a dire dai Ale dai Ale dai ancora Ale dai Ale dai Ale bravo cuore Mir bravo bravo mettono Jacopo aspettalo cerca Edo Edo lanza sì sì ancora Gabri ancora Gabri bravo dai che c'hai giù dai che c'hai giù bravo dai dai spingi giù spingi giù c'è l'hai il centro dai Mir fatti vedere non nasconderti vieni giù vieni Gabri vieni Gabri vieni Gabri vieni Gabri vieni Gabri sveglia sveglia va bene va bene Edo lì lascia lì da noi in fondo che poi non c'è la forza intornata salì ormai l'ho capito io che la delciofia è di là da adesso dai facci vedere guardo si viene guarda lì staccati staccati vieni aiutare Ale staccati attaccati dai Mir attaccalo però non lo puoi sempre guardare giù spettalo spettalo giù spettalo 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 dai Già dai voglio a popo bravo capito che è il Gabri vieni fatti vedere rimaniamo marcati scendiamo con loro ragazzi scappa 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 dai dai giù dai lanci voce giù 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 uomo uomo tenuta salo tenuta rossa rossa ragazzi posto edo il mio posto veloce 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 dai sali giù sali giù sali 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 bravo bravo edo torna torna scendi che non si attacca va bene va bene va bene va bene va bene gabri dai dai non c'era niente mi sono attaccato vedi gabri scambio fuori scambio fuori scambio fuori sì lei lei giusto guardi sempre quello di là chan seguilo guarda guarda edo edo è giusto è giusto vieni vieni raffa a posto sei dietro raffa guarda guarda dai fede dai fede ragazzi vi mettete in difficoltà e ancora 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 bravo dai edo a posto adesso edo a posto edo a posto bravo fede dai ancora ancora in piedi fede buona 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 dai Lore a posto guarda una corsa verso la tua porta dai bravo bravo fede gioca bravo sei solo Lore fede fede stai lì Ale guarda che ce l'hai dietro Ale ce l'hai dietro Ale non muoverti da lì va bene giù stringi giù stringi bravo ancora ancora lì ancora lì ancora lì siamo lì Lore fede sei più il centro c'è già Lore qua si si Gio dai attaccalo Gio non puoi scendere così semplice bravo giocalo giocalo no lì Gio bravo calmo dai dai vieni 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 giocenti non ti devi correre dietro no però giocchiamo bene ragazzi non scappare sempre Loren giocca su Ale giocca su Ale dai Ale dai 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 Capri dai Gianglo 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 dai va bene va bene va bene bravo bravo Ale prendi un po' più su di lui lasci il meno metri giù attaccato giù giù vai Gabri vai Gabri puoi farla sempre semplice quando la tocca poi va bene lasciarla giocare ma poi ci dobbiamo andare dai dai Fede dai Lore dai Lore bravo Ale ancora bravo bravo Ale bravo Ale dai ancora dai giù dai giù vieni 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 scendere scendere Lore scendere Lore vieni Capri vieni Capri bravo Ale bravo Ale esci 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 Fede ancora Fede aiutare dai bravo Ale bravo Ale bravo Ale bravo Ale bravo Ale bravo Ale guarda guarda lì guarda lì guarda lì non venire che c'è già Fede bravo Ale bravo Ale bravo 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 spingi spingi Jacopo spingi sei nel nulla sei nel nulla fermo lì adesso allargati Capri vieni dai Lore dai Lore no no capri vedere Gabri Lore vieni sul lungo sul lungo fagli la finta si si ancora Gabri Gabri tu fagli la finta vai viste finita ragazzi finita finire grazie a tutti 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 Grazie. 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 Sturbi te, devi disturbare te. Dai, sali sali. Aspetta e lo portalo dove vuoi te Non anticiparlo che ti salta sempre Hai capito? Anche quando sei qua fai questo Bravo Di Dai vieni giù Sali Lore Sali Lore Così attaccato Vai Di vai ancora Guarda Guarda il centro Vieni qua Fede Vieni qua Fede Dai Lore Deciso Lore Sì bravo Lore Hai Fede ancora lì Torna giù Torna giù Bravo Dash Ancora Dash Subito subito No giocarla così La ceca Vieni Dade Bravo Jacopo Bassati e fartela dare E farsi vedere Siamo fermi Cos'è di quella lì Cos'è? Di vai Di vai Cos'è quello? All'indietro no Vediamo in avanti Non dietro così Sentai Scusa Scusa Appassimativo questo Si perde La parte Tanta spalla Tacco via Quando abbiamo Palla Tacco via Vieni via Vieni via Lore Aiuta qua State marcando due in uno Fede Vieni via Fede Sì dai Lore Dai Lore Dai vieni uno Bravo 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 Fede Tu vai dentro Divain Vieni via Dallì Fede Dentro Dentro Aiutare Vai giù Vai Divain Fatti vedere Vieni Jacopo Vieni Jacopo Vieni Vieni Dalmo Dalmo A ti vedere Fede Lascia Lascia Giocala Non sempre Sui piedi Loro Giocala Con Gio 7 e mezzo Fatti vedere Fede Subito Qua a sinistra Fatti vedere C'hai Ancora Jacopo Ancora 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 Dai Vai vai Vieni Sì di Sì di 5 e 5 6 e 5 Brava Sì di Qua le tè Jacopo Dello scocco ce l'hai ancora Però Lascia vedere Vedere Vieni Guardi Rastro Dai Dai Vediamoci Passaggio Maramite Dai Tranquido Tranquo Tranquo Ora Ancora Ancora Fede Dai Fede Davolo Vai Credici Guarda che c'hai Gio Guarda Vai Gio Dai Dai Guarda Facciamo la baviera Fonda Fonda Gio Fattra a toccare Se vuoi stare in porta Non esiste Non esiste Non esiste Di primo Di primo non si può Non si può Non si può Così imparano a fare Queste cose No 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 Prodici Bravo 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 Occhio Dai dai Tornare Aiutare Dai Fede Aiuta Fede Bravo Ancora Fede Calmo Portiere Portiere Subito Gio Fatti vedere Gio Non girate di spalle Però Lascia Lascia Noi abbiamo D e da E due E dè Con super fra Fatti vedere Fede qua Fede qua C'hai Jacopo Ce l'hai Ce l'hai Jacopo C'hai Fede Bravo Ancora Ancora Bravo Bella Bella Bravo Da de tua Aspetta Aspetta Ce l'hai di fianco Sali Sali Gio Vai Gio Vai Gio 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 Vai Gio Però Ti può spostare Tutte le volte Gio Corra Corra Dì Aiuta Gioca Gioca C'è Fede C'è Fede Bene Va bene Fede Bene Va bene Fede Fede Sali C'è Fede Si Bravo Jacopo, bravo, bravissimo, Salmo, ancora buona lì, dia la palla, vai, vieni Gio, vieni Gio, vieni, un buon bel l'acqua dopo, un profondo, un profondo, un po' di pianta, e parti vedere, guarda Fede, vieni Gio, vieni Gio, vieni Gio, vieni, dai, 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 vieni, bravo, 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 bravo Fede, bravo dai Jacopo, dai Jacopo, dai Jacopo, aspettalo Dash, aspettalo bravo, bravo Dade dai Jacopo, dai Jacopo, dai Jacopo, dai Jacopo dai Jacopo, dai Jacopo, aiutarlo ai bravo Jaco il posto di Jaco a sinistra ok grandi Jaco bravissimo ai siete in due giocala ale grinta qua ci vuole come se fosse Marco posto dai non faccio così così te lo li adesso te lo li te lo li ale ale non andate sempre duemila all'ora contro aspettalo una volta Giorgio Giorgio colpatoso c'è il padre di Cristo guardale Dino uno che torna Dio aiutare Dio Oteo e Mir aiutare non siamo due in su eh dai capri dai salire gli altri dai salire dai salire dai salire dai salire dai salire aiutare gli altri bravo dai aiutare non guardiamolo dai capri non puoi fermarti dai dai ci abbiamo due dietro Giorgio dai dai Lore senza paura dai vai vai lì dai sì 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 siedimi bravo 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 vale in posto ale ale ma se vai salto subito come hai fatto adesso devi aspettare sennò ti salta sempre oh devo ascoltare l'ultimo vecchio non troppo ci arrivo aspetto una volta prova a farlo se non ti salta calmo ale calmo dimmelo Gabri che ti leghi le scarpe che fermo la partita sennò sì sì Mir sì bene va bene va bene va bene metti Ale aspetta mi do mi do mi do un attimo che Gabri si sta aspetta portiere sta legando un attimo siedono aspetta cambio dai vieni dai Gabri te ne leggo io vieni qua stoppato ci siamo Tami lascia stai più indietro grazie vai guarda guardalo Ale guarda che ce l'hai detto le spalle dai di dai attaccalo così ancora Ale vai Ale fatti vedere toccala bravo non in due non in due guarda davanti guarda davanti guarda davanti guarda davanti salta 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 sì bravo Lora dai tornare dai tornare ragazzi veloci veloci tornare d'accordo vado di essere dai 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 ancora non girarti sì calmo Ale calmo Ale bravo vai via di vai di via subito ancora Ale sì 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 vieni vieni aspetta aspetta che ti salta così ancora bravissimo tienalo lì tienalo lì a tornare subito agli altri bravo Lora guarda Ale ce n'hai due chiamane uno dei nostri chiamo Emir chiama bravo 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 Ale aiutalo Gabri va bene date va bene dai dai aspetta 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 ho fatto male finita dai venire qua bravo bravo ma edo facciamo un po' Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.